Eccomi qua Lei vuole in generale o qualcosa in particolare? L'amore Si siede, venga L'amore guardi che sta andando malissimo Scegli 12 carte e le mette qua 12? Dove le metto? Qui Coperto Le metto più vicino Ecco, si Mettiamo sopra Thank you La fortuna Le porta amore Le porta soldi E felicità Vedo anche che lei è nata sotto una buona stella Dice? Sì Io le dico che vedo un amore Un amore nuovo molto bello Vedo un amore magico Fantastico Che sarebbe? Un amore molto bello Il trionfo Che questa è la carta più bella che c'è nell'amore Il trionfo addirittura? Sì Vedo un bel regalo in arrivo Ma vedo buona anche nel lavoro Lei è nata sotto una buona stella E c'è qualcuno dall'altra che la protegge Mi dia ancora 6 carte Mi sta simpatico sto gioco No, non è un gioco Sì, vabbè Lei l'ha definito un gioco Il giusto è simpatico Piace anche a me Lei è fortunata nella vita Dove mette le mani e fai soldi Guardi è uscita la ruota della fortuna Lei è di Napoli? No Sì Oh sole mio Sto in fronte a te Vedo un amore fantastico Magico Mi dia ancora 6 carte C'è qualcosa che vuole sapere in particolare? No, in particolare no Era l'amore in generale Mi dia ancora 6 carte Lei adesso l'amore ce l'ha ancora? No E' finito Io vedo un amore nuovo Scopatine Mi arrivo nuove Scopatine? Sì Mi dia ancora 6 carte Non è te qua Ok Dopo è come le dica con una bella barzoletta Lo faccio a lui 3 5 6 Et voilà Non fa niente E' buon segno E' buon segno se cade? L'accendiamo e la metto sotto E poi dopo Un attimo Vedi in tanto Anche che metto la candela Così fa più scena Et voilà Vuol dire che è buon segno Quando cade la candela Che si avvergono le cose Farei fatica Anche a prendere Farei valore Simpatica signora Grazie Come si chiama? Rosi Le do anche il mio biglietto da visita dopo Sì Quindi avete soddisfatto il innamore I soldi E avete un bel contratto da fare Business very good Contratto da fare in arrivo Ma un po' di sfiga non ce l'ho No è un periodo ottimo Buono Dopo la tempesta è per il sole C'è qualcos'altro che vuol sapere Mi dia ancora seccate Vedi anche che lei ama molto la vita La libertà Ma vedi anche gente che le vuole bene Lei è molto innamorata della vita Lei è sposata? Figli? No Ho i gatti Sono una vecchia zitella Però sta bene Anche lei ama la libertà Sì è vero Come ha fatto a capirlo? Si vede che sta bene nella sua persona Sì Come si chiamano i suoi gatti? Uno si chiama piccolo e un altro piccolo E l'altro fumo E un altro si chiama Giuda C'è un uomo La registriamo E c'è un uomo di 70 anni Vado al medico E dice Senti tutt'ora Perché quando faccio l'amore Senti fischi? Bello mio Ma 70 anni Ma cosa pretende? Gli applausi? E questo anno Ma questo secondo ! E questo approfondi E questoAntiquità vero Vote Il affaccio O Si È Das Siamo Il affamso innanzitutto